Esatto. Guarda come scrocchia. Su, giù. Eccola qua, hai sentito che c'era qualcos'altro? Sì. Ah. Spingi in alto, vedi che cedi completamente. Di qua sono punti emozionali, stai giù. Portare. Se c'è fantasmi. Buongiorno a tutti, oggi diamo il benvenuto a Laura che viene oggi per una problematica alla caviglia. Qualche mese fa ha avuto una piccola distorsione. Lei tra l'altro fa equitazione da tanti anni e quindi sarà molto interessante vedere più che altro le problematiche legate all'equilibrio. Quindi per piacere Laura mettiti esatto in questa posizione. Testiamo intanto la mobilità generale, abbiamo il collo molto bloccato, ok? Il naso dovrebbe arrivare alla spalla, va bene? Quindi non arriva neanche alla metà, ok? Quindi questo lo dobbiamo sistemare. Giriamo dall'altro lato, invece gira molto bene. Quindi abbiamo una problematica legata alla rotazione della cervicale sulla destra, ok? Tu non hai dolori grossi su questo tratto però, perché sei molto comunque mobile in generale, però qualche tensione se io ti tocco la senti, giusto? Anche qui, vero? Ma se ti faccio, guarda, girare la testa così e forzo un po', ti fa male? Leggermente. Leggerissimamente. Ora la cosa che voglio vedere è questa, guarda, ti metti per favore qua sopra, un po' più indietro, ti dispiace? Spingi in alto, forte forte, ok? Solleva la gamba destra, spingi in alto e cedi completamente. Immagino che appunto la caviglia era alla sinistra, giusto? Mi rimani sull'altra gamba, spingi in alto, ok, qua invece non succede niente. Questo vuol dire che effettivamente la gamba destra ti sta creando delle problematiche, la gamba scusa sinistra sta creando delle problematiche. Quindi dobbiamo vedere una cosa, ti faccio mantenere, guarda, il piede in questa posizione, semplicemente, né più né meno, e ritesto la cervicale, giriamo e gira perfettamente, vedi? Questo che cosa ci sta dicendo? Che questa caviglia sta effettivamente creando delle problematiche fino alla testa, va bene? Ci sono ben 6 catene muscolari nel corpo che collegano, 5 delle quali collegano la testa ai piedi, ok? Quindi quando c'è effettivamente una distorsione, guarda un po' quanto può arrivare oltre la problematica. Quindi adesso ti faccio mettere, guarda, seduta per piacere, per favore, grazie. Ti faccio notare che anche se in questo momento siamo seduta stai escludendo gli arti inferiori ovviamente, la testa girerà perfettamente e infatti è così, ok? Quindi è soltanto proprio quando stai all'impiedi che si va a creare effettivamente un problema. Okay. Ora ti faccio, guarda, vedere un'altra cosa, vediamo se le spalle intanto si muovono bene. Ovviamente da seduta sembra che non ci sia proprio assolutamente niente. Vedi? Anche di qua. Ti puoi sollevare un attimo in piedi? Ok, ferma così, non importa. E già qua comincia, vedi, a crearsi delle resistenze nella parte finale, nonostante tu sia estremamente mobile, ok? Risiediti per piacere, te lo faccio notare di nuovo anche a te. E qua va super bene, vedi che non c'è nessuna fatica, sì. Ce lo percepisci direttamente tu. Quindi ti chiedo per favore di metterti a pancia in su, grazie. Controlliamo con questo misuratore delle dismetrie della Kinesport se tu sei soggetta a dismetria degli arti inferiori. Ti metti un pochino più in là per favore. Ok, togliamo un attimo. Aspetta, facciamo così. Che sei altissimo. Ok. Per favore appoggia esatto i tuoi piedi qui e c'è una bella dismetria proprio a destra, ok? Di diciamo mezzo centimetro esatto, ok? Quindi consideriamo che effettivamente stai caricando tantissimo in protezione di questo piede, probabilmente appunto perché si è manifestata una
dismetria, non so se c'era già da prima, ma insomma non importa, vediamo se sparisce, ok, dopo il nostro trattamento. Allora, alla mobilità del piede, il destro, vedi che accomoda abbastanza bene, però il ginocchio si vede che si solleva, probabilmente questo perché facendo danza e anche equitazione hai mischiato degli sport un po' particolari. Vediamo l'altro, ahia, fa proprio fatica, lo senti tu stesso, giusto? Vediamo la lateralità, qui fa un po' di fatica, qua no. Qua è bellissimo, qua funziona perfettamente, quindi solo di qua fa un po' più di fatica, lo senti? Sì, sì. Adesso lo sblocchiamo, aspetta che ti sollevo un pochino. Ti faccio fare dei piccoli esercizi, usando questo bellissimo macchinario. Ti faccio fare su e giù, su, giù, su, giù. E ora mettiamo anche questa bellissima luce infrarossi, guarda. Stiamo in questa posizione. Di nuovo, su, giù, su, giù, su, giù. Destra, sinistra, fermo, esterno. Ok. A questo punto spostiamo un po' la lucetta. Ops. Questo lo pieghiamo, sentirà un piccolo click indolore. Ecco fatto, hai visto? Morbida, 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 morbida. Eccolo, hai sentito? Bravissimo. Piega ancora per piacere. Sentite? Sì. Lo articoliamo un po' da bravi osteopati, così non ci manca proprio niente. Guarda come scrocchia. Carta, appoggio il piede su di me, grazie. Articoliamo bene, vedi? C'è una bella storta. Adesso vediamo un po' intanto. Esatto. Eccola. Qua andiamo benissimo. Manca soltanto un piccolo punto, ok?
Facciamo cadere le cose, oppure ci sono i fantasmi in studio. Ancora un goccio per favore, mi devi portare, se ci sono i fantasmi, porta la punta dei piedi, delle dita verso di te. Appena te lo dico io, devi lasciare morbida morbida per favore, ok? 3, 2, 1, lascia morbida. Eccola qua, hai sentito che c'era qualcos'altro? Sì. Adesso guarda, adesso sono proprio uguali. Benissimo, adesso guarda, qui era bello bloccato, non lo è affatto più, ok? Benissimo. Vediamo un po' da in piedi per piacere, guarda. Allora, mettiti per piacere di nuovo là. Mi dai le braccia, spingi in alto, mi rimani sulla gamba sinistra, spingi in alto e non cede più, lo vedi? E anche se sei normalissima per favore con i piedi, giriamo di nuovo la testa, gira perfettamente. Tu dici non abbiamo toccato la testa, però gira perfettamente veramente, soltanto avendo toccato il piede, va bene? Ora ti faccio mettere a pancia in giù, così correggiamo bene il bacino. Vieni pure. Prego, la testa qui, le braccia guarda, così, bravissimo, aspetta che ti sollevo un pochino qui, ok, mettiti più in alto, guarda, così stai più comoda, meglio, sì? Perfetto. Dismetria rimane, esatto, questa è una dismetria reale. Mettiamo un po' i nostri cunei. 1, 2, continuiamo con la nostra luce infrarossi. Benissimo, nel frattempo ci andiamo a sbloccare bene, morbida. Senti un piccolo click, eccolo là, l'hai sentito? Sì. Dice come no, morbida. Perfetto, sarai super libera, dai. Morbida, fai respiro per favore, butta l'aria, morbida morbida, eccolo là, no? Sono sempre cervicali per te? Sì, prime dorsali anche. Fa male qua? Sì. Qua? Sì. Tutte e due, ripassiamo un pochino di macchinario a vibrazione. Fai solletico, sei un po' stressata? No, ora rilassatissima. E in generale, ieri? Perché fino a 5 minuti fa come... Sai perché te lo chiedo? Perché questi muscoli insieme a pochi altri sono legati a livello kinesiologico, ok? Che questa è una delle varie cose che insomma pratico qua dentro, è legata alle ghiandole surrenali, che sono le ghiandole che secerano il cortisolo, che è l'ormone dello stress. Quindi spesso questi muscoli danno un po' di fastidio, sono addirittura deboli a volte, proprio perché si sono magari in sovraccarico i sistemi dello stress, va bene? Ok. Perfetto. Fa male qua? Sì, molto. E qua? Sì. Sì. Morbida? Eccolo là, l'hai sentito? Sì. Morbida? Eccolo là. Sì, ora sei perfetta, perfetta. Togliamo i cunei, scusami, 1 e 2. Vieni per favore sul fianco
verso di me, fianco sinistro. Bravissimo, esatto. Non mi aiutare, questo lo teniamo qua, scusami, questo lo teniamo qua. Sentirai un bel clock, morbida. Eccolo, dall'altro lato per favore. Tieniti, morbida. Eccoci qua. Allora, adesso voglio controllare pancia in su dei sistemi più che altro legati all'equilibrio. Quando ci sono dei piccoli traumi lo eseguo sempre questo piccolo test, questi due piccoli test. Okay. Cosa testiamo? L'armonizzazione tra le forze degli arti opposti, ok? Spingi in alto forte forte, tutte e due. Da questo lato in questo momento effettivamente però non ci sono stati problemi, quindi meglio. Spingi in alto e neanche da questo lato, ottimo. Ora testerò dei sistemi legati ancora più profondamente nell'equilibrio. Tieni bene dritte le due strutture, grazie, i due arti, chiudi, vai, che è debolissimo, vedi che non ce la fai. Ora fai al contrario per favore, apri, esatto, questo invece funziona bene. Mi dai per piacere l'altro? Vai, dritto, chiudi, vai, questo è forte. E ora al contrario, apri e sei debolissimo, vedi? Sì. Quindi abbiamo due sistemi in squilibrio, vediamo quali sono i recettori primari attivi. Spingi in alto intanto per favore il braccio, ok, spingi, questi sono attivi, abbiamo quasi finito. Bene bene, mi dai per favore solo questa gamba, spingi in alto, ok, i primi, spingi, sì, sono attivi, spingi. Questi no. Ti devo chiedere una cosa, spingi di nuovo in alto, ok? Puoi toccare, guarda qui, esattamente qui con la tua mano per favore. Guarda, ti guido io, qui. Spingi in alto, vedi che cedi completamente, proprio il muscolo non ce la fa. Vediamo l'altro, scusami, spingi, no, mantieni sempre. Sì, spingi in alto, questo pure cede completamente. Vedi, se togliamo la mano, spingi in alto, posso mettere pure tutto il mio peso, sono fortissima, ok? Puoi toccare dall'altro lato per favore, qua. Esatto, spingi in alto, qua non c'è niente, vedi? Spingi, qua non c'è assolutamente niente. Probabilmente hai avuto una piccola caduta e ti dà fastidio la zona coccige, o comunque hai avuto delle problematiche nell'area del coccige cadendo. Questo spesso, anzi tu sei fortunata, ma può portare dei problemi a livello proprio della testa, di cefalee, ok? Mi sei molto fortunata. Ti chiedo per piacere, guarda, di mettere le mani tutte e due sulla fronte, così, okay, senza toccare le dita tra di loro. In questi punti qua sono punti emozionali, stai okay giù, senza toccare le dita tra di loro, ok? Metto la luce infrarossi sempre, la mia compagna di avventure, e stimoliamo il coccige. Perfetto, semplice e indolore. Mi dai per piacere di nuovo le mani tutte e due, o meglio soltanto questa, ma l'altra la togli dalla fronte. Quest'area qua che prima cedeva, spingi in alto e non cedi più, va bene? Vediamo l'altro, spingi in alto e non cedi più, ok? Ottimo. Adesso ti faccio rimettere a pancia in alto, grazie, attenta che c'è la lucina, e ritestiamo i riflessi di prima, così vediamo se si sono rinforzati. Mi dai per piacere, guarda, le due, queste erano deboli chiudendo, quindi chiudi, vai, ed è di nuovo fortissimo, e queste erano invece deboli al contrario, quindi vai verso giù, vai, e sei fortissimo, ok? Perfetto, ti puoi mettere di nuovo seduta per favore, per favore di nuovo in piedi, guarda di là, girati, era già ottima, però ancora meglio, il collo gira perfettamente senza che l'abbiamo neanche scrocchiato, ora lo scrocchiamo. Quindi qua c'è qualcosina da liberare, ma solo per avere, sai, il 100%, ok? Ti faccio sedere. Stai morbida morbida, non senti alcun male, te lo prometto. Spingi, guarda, in rotazione verso destra, vai, ruota, brava, 1, 2, 3, lascia tutto morbido, fatto, vedi? Nessun dolore. Ancora meglio, fammi vedere qui. Morbida, morbida, guarda, spingi a sinistra, 1, 2, 3, super morbida, eccola là, hai visto? Wow, avanti. Sei super, va bene, vieni pure in piedi.
direi che il nostro trattamento è assolutamente finito. Grazie Perfetto. per aver scelto il mio Grazie studio e mille. spero che ti sei trovata bene. Benissimo, grazie. A presto.